Infatti oggi l'incidenza dei positivi sui tamponi è del 5,76, tant'è vero che i tamponi positivi su 55.000 sono 3.151, quindi 5,66, media nazionale a 17. Il numero dei positivi in totale sono 270.000 dal 21 febbraio. Di rapidi, per il totale 170.000 dal 21 febbraio. 24 ore, adesso lo vedete subito. 391 in terapia intensiva, meno 9. 3.066 in area non critica, più 7. Totale dei morti, il numero è alto, però considerate che c'è sempre il tema della contabilità del fine settimana, è 175, tanto è vero che ieri mi sembra fossero 50, una cinquantina i deceduti. E i dimessi sono 11.196. Le dosi somministrate di vaccino, abbiamo questa nuova scheda tutti i giorni, sono 23.644, 60,8. Vi dico già che noi a venerdì mattina abbiamo definitivamente esaurito tutta la nostra capacità di magazzino. Quindi abbiamo una macchina vaccinale che risponde bene, fra l'altro è responsabile la dottoressa Russo, è giusto che poi ne parli lei. Ovviamente ogni giorno che passa ci perfezioniamo sempre di più nella risposta. Considerate che noi scriviamo a casa e convochiamo i vaccinandi e tornano a casa con la prima iniezione e con l'appuntamento già per la seconda. E di mezzo c'è un vaccino refrigerato a meno 80 che deve essere riscaldato, portato a temperatura da frigo, che dura 4 giorni. Insomma, vicenda molto complicata. Non è il vaccino influenzale che tiri fuori la fialetta e fai. Quindi qua c'è anche una macchina organizzativa paurosa. Guardate, ve la faccio veloce, poi passo alla dottoressa Russo alla fine delle domande. Abbiamo confermato, ovviamente avete visto la posizione sulla scuola. Mi permetto di sottolineare che non è una
parte il fatto che non ho visto grandi commenti, però non è assolutamente una posizione politica e ci mancherebbe anche che fosse una posizione politica. Le indicazioni scientifiche che ci vengono date vanno in questa direzione, quello che è prudente mettere, diciamo, in smart working, definiamolo così, che peraltro, se ci pensate, è previsto da tutti i decreti, no? Il fare lo smart working. Allora, un muratore non è che lo puoi mettere in smart working, o un panettiere, o chi fa un'attività che prevede la presenza. E penso che quasi 200.000, se non sono anche di più, ragazzi, insegnanti coinvolti dalle scuole superiori, in questo momento chiediamo un sacrificio che chiediamo, che però è per bene della collettività. I ragazzi non hanno una colpa particolare, e non sono neanche il capo espiatorio di questa partita, ma la verità è che ogni forma di aggregazione, di assembramento, bisogna fare in modo di evitarla. Questo, guardate, sono scritti fra l'altro dopo la dottoressa Russo magari vi dirà qualcosa, siccome vi parlerà anche delle mutazioni, perché c'è una indicazione OMS, quindi sta crescendo questa storia delle mutazioni e delle sequenziazioni. Ecco, quindi noi abbiamo fatto questa scelta e penso che sia doveroso dirlo. Per me è un fallimento, cioè nel senso che quando tu vai a chiudere una scuola, pensate che Rousseau diceva, ma no, questa citazione non ve l'ho mai detta, Rousseau diceva che quando si apre una scuola si chiude un carcere. Adesso vediamola con l'ottica non del carcere, vediamo con l'ottica dell'importanza di una scuola. Una scuola da formazione crea i cittadini di domani, cioè è il nostro futuro, per cui penso che sia fondamentale pensare che la scuola deve essere in presenza, non debba essere appesa a un wifi, come ho detto in un'intervista. Però oggi è così, la situazione è così, è una situazione pesante, e che inviterei anche i cittadini a non trascurare quello che diciamo quotidianamente. Qualcuno dice che facciamo troppe conferenze stampa, di certo non le facciamo perché abbiamo le elezioni, le faccio perché i cittadini devono essere informati quotidianamente di quello che sta accadendo. I veneti alla fine di questa vicenda diranno: noi eravamo gli unici che tutti i giorni avevano le informazioni, grazie a voi poi, perché voi siete diventati degli specialisti. Se cercassero dei giornalisti esperti di pandemie e cercassero uno staff a livello internazionale, voi rappresentate un panel unico, perché l'avete vissuta tutta. E dal 21 febbraio comunque tutti i giorni scrivete di pandemia, scrivete di OMS, di SS, di tutto quello che è. Attendiamo la classificazione. Ad oggi noi non abbiamo dati, ne abbiamo parlato anche con la dottoressa Russo, non c'è ancora ben chiaro fino in fondo, in gran parte sì, il decreto di ieri sera, nel senso che immagino che ci siano ancora degli aggiustamenti, vedremo il testo finale, cioè, sapete anche voi che il testo pubblicato è quello fedele da applicare. Abbiamo capito che però c'è già una prima indicazione che è quella dell'R-T, quindi R-T sopra 1 si va in arancione, sopra 1,25 si va in rossa. Però poi c'è anche da dire che c'è anche una valutazione dell'incidenza, cioè il numero di casi per 100.000 abitanti, e qui non abbiamo ancora visto il testo finale e attendiamo. Ho sentito il ministro Speranza anche stamattina, abbiamo parlato appunto di classificazioni, di zone, però ad oggi noi non sappiamo nulla, insomma. Avete visto che il Consiglio dei Ministri ha dato un mandato, di fatto ha dato un mandato giuridico al ministro Speranza di provvedere con una ordinanza per porre le nuove soglie. Basta, è questione di qualche giorno e poi vedremo quale classificazione ci sarà dedicata. Non aggiungo altro se non sempre il solito appello ai cittadini di fare molta attenzione. Poi la dottoressa Russo parlerà anche di queste mutazioni, di quello che sta venendo fuori rispetto alle mutazioni che... Prego. Mi perdoni, sì. Se sulla scuola, sì. Ecco. Arrivano delle sollecitazioni da genitori delle scuole medie che sono a loro volta preoccupati, nel senso che dicono c'è un timore che, insomma, come lei stesso sottolineava, è stato percepito, un timore percepito legato alle scuole superiori. I genitori delle scuole medie, un gruppo di genitori dice: non è che noi torniamo in presenza, poi magari le classificazioni o comunque l'evoluzione del contagio fa sì
che i nostri figli devono tornare alla didattica a No. distanza? Cioè al momento non ci risulta questo, nel senso che addirittura il governo c'è da dire che c'è una novità, magari molti non se ne sono accorti, che ha introdotto il parametro della scuola della DAD almeno al 50% anche nelle zone arancioni e quindi nelle altre zone, e zone gialle e zone arancioni, per cui diciamo che per certi versi il governo ha allargato di più rispetto alla scuola con una nuova visione. Però guardate, allora se prendiamo la vecchia classificazione, la zona rossa prevedeva la chiusura delle superiori e la terza media. Questo era quello che prevedeva la zona rossa. Noi abbiamo inteso invece di chiudere le superiori, perché anche a fronte di ragionamenti fatti con esperti, tra i quali il professor Palù, con il quale ho parlato approfonditamente, il vero tema viene dalle superiori perché comunque i ragazzi, a parte numericamente, ma poi c'è anche l'aspetto del fatto che comunque non hanno, diciamo, quella forma di minor, diciamo, come si possa definire, c'è più preoccupazione rispetto ai bambini che hanno, diciamo, sono meno esposti a tutta la trafila del contagio, per tutta una serie di aspetti cellulari che evito di stare qui a spiegarvi, no? E, per cui no, ci fermiamo qui, non è che c'è la sorpresa che si chiudono le medie fra una settimana o fra 3 giorni, questo a noi non risulta, ma anche dalle carte non ci risulta. Scusa, Prego, se avete sulla scuola solo allora. anch'io sulla scuola, grazie. Allora, scusate, facciamo un pochino di ordine. Allora, Moscati, chi ha domande sulla scuola? Bonet, non ti vedo, vabbè. Bonet è il collega là in fondo. Moscati. Sì, grazie. Ma Presidente. c'era Bonet prima? No. Vabbè, scusa, non Scusa, mi è arrivata una richiesta per un istituto professionale, siccome dice che nella nuova ordinanza la chiusura va anche alle formazioni professionali, ma con percorso triennale accreditato alle regioni. E la domanda è: tutti gli altri enti di formazione che possono erogare dei corsi di cake design, corsi della sicurezza, eccetera, come vengono catalogati? E inoltre, siccome nell'ordinanza regionale dello scorso 18.5 si arrivava a specificare tutto, anche i corsi per hobbisti, eccetera. Naturalmente il problema poi rimane anche riguardo ai ristori, chiaramente, oltretutto, che non vengono ovviamente menzionati questi. Sulla scuola c'è che ristori abbiamo. E qui pongono questa domanda, e sono scuole private. Ah, per le scuole private. Esatto. Guardate, rispondiamo con una FAQ dell'avvocatura, perché è una domanda complessa e oggettivamente non sono in grado di rispondere, cioè non so quale sia la ricaduta giuridica, ma per la scuola della quale parliamo noi sono le scuole, diciamo, superiori, e ovviamente estesa anche la formazione professionale, e ovviamente limitatamente le lezioni teoriche, le lezioni pratiche previste nel decreto, nell'ordinanza, che si possano svolgere, come tutto il tema della tutela dei disabili e delle persone in difficoltà. Dunque sarà fatta una risposta. Sì, Grazie. sì, prego. Bonet, Corriere del Veneto, prego. Io invece ho una domanda più politica. Volevo capire, ieri il ministro Boccia ha, diciamo così, evidenziato questa discrasia tra il chiudere le scuole e il però lasciare aperte altre attività. Ora, lui ha fatto riferimento allo sci, che è diventato un po' nella polemica il paradigma, no? Si fa sempre il confronto con lo sci, però è pur vero che si spera che col prossimo decreto altre attività potranno riaprire, i bar, i ristoranti, e quindi la domanda è: perché le scuole superiori chiuse con la DAD invece le altre attività aperte? C'è una ragione epidemiologica? Grazie. Ma guarda, io intanto non ci trovo una ragione di polemica, e dico semplicemente che quando la prevenzione mi scrive che è bene tenerle chiuse, quando gli scienziati, non parlo solo del professor Palù, ma ho letto dichiarazioni di Burioni, di Ricciardi, c'è fior di pubblicazioni scientifiche su sta vicenda delle scuole. Quando leggo che il governo comunque, se da un lato ha trovato un accordo con le regioni per aprire, ma è pur vero che quell'accordo lo si è trovato in tempi nei quali non avevamo questi dati epidemiologici. È altrettanto vero che il governo 2 giorni fa ha fatto una riunione alle 9 di sera fino a mezzanotte
domenica sera per dirsi che arriverà la terza ondata e che dovremmo prepararci a tanto brutto tempo, cosa che non sapevamo un mese e mezzo fa. È pur vero che abbiamo preparato tutto per aprire le scuole, diciamolo fino in fondo, che non ci sia il dubbio, ma chiedetelo ai prefetti, che guarda, ben venga che ci siano i prefetti a questo punto, perché sono giusti testimoni rappresentanti del governo nel territorio. Noi abbiamo preparato anche tutto quello che è il tema dei trasporti, quindi se noi avessimo potuto aprire il 7 avremmo avuto problemi zero sui trasporti, la programmazione è stata fatta tutta. C'è il tema di natura sanitaria, eviterei di metterci polemiche politiche. Dopodiché, se da un lato mi dici in tutti i decreti che bisogna incentivare lo smart working, l'avete letto anche voi dappertutto, no? Questa non è una forma di smart working, che cos'è? Alcune attività non è che le puoi chiudere e farle lavorare in smart working, o no? Voi conoscete delle attività che potremmo chiudere e metterle in smart working? Magari ci fossero, lo faremo subito. L'impianto di risalita non lo puoi mettere in smart working, la palestra non lo puoi mettere in smart working e altre attività. Quindi paragonare la scuola, che è un ambiente a sé, cioè guardate, noi non vogliamo fare polemica. A me spiace che si veda tutto come una contrapposizione. Ma scusate, io ho il dovere di provvedere se la sanità mi dice che bisogna fare o no. Vorrei finire. Poi stiamo parlando non di una messa in colpa della scuola, stiamo parlando semplicemente di un'opportunità di evitare circolazione di 200.000 persone, che peraltro non è che circolano in maniera non aggregata. Tutti dicono, ma c'è il tema dell'attesa fuori dalla scuola, c'è il tema della piazza, c'è il tema della stazione del... No, ve ne dico io qual è il vero tema. È l'aula. Perché comunque in un ambiente confinato, quando metti 10-20 persone dentro per 5 ore, se c'è un contagiato, sfido chiunque a dirmi che non ci sia rischio perché si contagi qualcun altro. Voi stessi siete qui, ma se restaste qui 5 ore senza un tampone preventivo, qualcuno qualche dubbio gli viene, no? Qua siamo in tanti. Per cui questo. E poi, guarda, ultima cosa, sto vedendo che le regioni comunque stanno provvedendo. Il Friuli, le Marche, adesso sono altre regioni che hanno annunciato, evito di citarle, ma non è una sfida. Cioè, guarda, ragazzi, io tifo perché si apra sta scuola. Sì. Può rispondere lei o magari la dottoressa Russo, che riguarda, chiedo questo, se c'è stato un cambio nelle procedure di gestione dei positivi all'interno delle classi. Poi fa la dottoressa. Perché ieri in allegato all'ordinanza ci avete mandato un nuovo protocollo. E per esempio, a questo punto completo la domanda, poi mi risponderà dopo, e ci segnalano alcuni genitori che c'è questo tema del tampone, che nel caso venga trovato un positivo in classe, il tampone non viene più fatto subito come all'inizio e alla fine, ma dopo 10 giorni, cioè alla fine della quarantena, ecco, me lo conferma. Questa cosa però crea dei problemi di gestione di questi bambini che ovviamente sono a casa, non si sa se sono positivi o negativi e i genitori devono rimanere a casa con loro. Però vabbè, mi risponderà dopo a questo punto, grazie. Sì, se non ti spiace, cosa della dottoressa Russo della prevenzione questa. Il collega che era in fondo, se può avvicinarsi al microfono, mi fa una cortesia, definirsi e dire per quale testata lavora, che io non riesco a... Mi sentite? Prego. Perfetto, buongiorno Presidente, Marco Lacava di Radio Wellness. Buongiorno. Buongiorno. Scusa, mattina... ma non ti conosci. No, nessun problema. Questa mattina Save the Children ha pubblicato un'indagine di Ipsos che riguarda studenti dai 14 ai 18 anni, dalla quale si evince che c'è una notevole incertezza e preoccupazione per il futuro e anche un aumento dell'assenteismo per via di carenza di connessione o carenza di dispositivi. Alla luce di quanto ha dichiarato ieri della decisione della didattica a distanza al 100%, cosa intende fare la Regione Veneto per aiutare questi ragazzi? L'indagine è nazionale, quindi volevo capire la Regione Veneto che cosa Ma guarda, noi ci siamo confrontati ci siamo confrontati spesso con la dottoressa Palumbo dell'ufficio scolastico regionale, quindi il direttore regionale, perché ti ricordo che la scuola non compete a noi, non è una competenza regionale, è squisitamente, come si può dire, esclusiva competenza nazionale. Noi interveniamo con questa ordinanza solo per un fatto sanitario. È come se ci fosse un'aula dove c'è un
una persona con la tubercolosi, la regione interviene in un'ordinanza e dice chiudiamo quella scuola, facciamo una quarantena o un piano di profilassi, quello che è. Punto. Il dottoressa Palumbo mi ha detto che ormai sono organizzati per la didattica a distanza, poi immagino che ci siano, cioè, che riusciate a trovare sicuramente, se fossi io anch'io avrei problemi, perché da dove ci sono io non arriva la linea telefonica, perché si rifiutano di allacciarmela, e ormai 10 anni ci abbiamo rinunciato e il segnale non è forte, ad esempio della scheda telefonica, quindi magari se dovessi fare io didattica a distanza avrei problemi, perché non è che avevo un gran segnale e abito, insomma, ormai lo sanno tutti dove abito, non serve che lo dica. Vanzan. Presidente, scusi. Buongiorno. Alda Vanzan, Gazzettino, visto che non mi hai presentato. Era solo per capire, cioè è definitiva la data del 31 gennaio? Sì, sì. Dovessero esserci dei cambiamenti Si dopo prolunga. con le nuove zone, con le nuove fasce, potrebbero esserci dei peggioramenti oppure è sicuro al 100% che i ragazzi andranno in classe il 1 febbraio? Noi, poi ve lo dirà anche la dottoressa Russo, noi con la proiezione delle relazioni che abbiamo al 31 arriviamo, dopodiché strada facendo si vedrà cosa accadrà post 31. Cioè, a me interessa, se voi riuscite a darmi una mano, a comunicare il fatto che non sta diventando una partita a scacchi quella della scuola. E tanto è vero che abbiamo lavorato anche con convinzione per poterle riaprire. C'è il piano trasporti, c'è tutto, abbiamo fatto gli accordi, tutto. Il problema è che se hai 3.400 persone in ospedale e i tecnici ti dicono lasciate chiuse le scuole, io non le apro, punto. Ci sono regioni che non le hanno mai aperte, ricordo, no? Si fa la facile polemica col Veneto, ma ci sono regioni in Italia che non le hanno mai aperte. Petenò, TGR Veneto. Presidente, tornando alla domanda che aveva fatto Bonnet, però c'è chi polemizza appunto dicendo le scuole chiudono, lei ha già detto gli impianti di risalita non si fanno, ma però qualcuno dice poi si creano anche vari assembramenti. Quell'apertura degli impianti di risalita fissati per quella data restano? La regione può intervenire? Lei cosa dice? È nazionale questa partita qui, è nazionale, però guardate, io trovo anche assurdo che davanti a un'ordinanza di sanità pubblica rispetto alle scuole ci si inventi tutta sta storia, bisogna chiudere anche altro, bisogna fare anche altre robe. Cioè, questo non è un paese che può venirne fuori velocemente se ragioniamo così. Cioè, non può essere una colpa aver provveduto alla salute dei veneti. Punto. Dopodiché ricordo che a livello nazionale possono decidere tutto quello che vogliono. Hanno chiuso questo paese per 3 mesi. Adesso, guarda caso, adesso dobbiamo fare sempre noi qualcosa di diverso. Bisogna, per dire cose, per dire che lo trovo assurdo questo dibattito, lo trovo assurdo, a me spiace fra l'altro, perché cioè, noi continuiamo a garantire la leale collaborazione. Scusate, io penso che non siano degli scappati di casa quelli, i sindacati che li considerano persone per bene, che hanno dichiarato che la scuola deve essere tenuta chiusa. Cioè siete tutto il giorno a portare la voce del sindacato. Il sindacato dice, cioè, è uscito lo SNALS dicendo guardate, è meglio che aspettiamo un attimo. Noi abbiamo avuto anche tante lettere di ragazzi che ci hanno scritto, se volessimo proprio dirla tutta fino in fondo. Passo la parola alla dottoressa Russo. Una domanda, anche se non è legata ma i 21 parametri che lei sappia restano come sono al di là dell'RT, cioè nel calcolo poi sì, i parametri restano 21, modificano delle soglie, punto. E non si sa ancora lei che valutazioni si può dare del Veneto per ora. No. Passo la parola alla dottoressa Russo. Grazie. Grazie a voi. Prego, dottoressa. Allora, buongiorno a tutti, buon anno. Allora, per quanto riguarda i dati sulle vaccinazioni, grazie. Mi faccio interpreti di tutti per augurarti buon compleanno. Grazie, fin troppo gentili. Allora, no, per quanto riguarda i numeri della campagna vaccinale che stiamo portando avanti, il Presidente ha già accennato, abbiamo da parte del livello centrale un invio di poco più di 38.000 dosi a settimana
e naturalmente, insomma, come da previsione del nostro piano, questi vaccini vengono distribuiti a tutte le aziende URSS che che hanno avviato sin da subito, quindi a parte il giorno del 27 che è stato quello dell'avvio, diciamo, della vaccinazione anti-Covid, e dal 30, via via che sono arrivate le dosi, avviato la campagna. Sapete che la prima fase è l'offerta della vaccinazione agli operatori sanitari e agli ospiti e agli operatori delle strutture residenziali, e poi anche a quella parte, diciamo, di popolazione fragile che abbiamo identificato con tutti i centri per i soggetti disabili, per la salute mentale e così via. Quindi 185.000 dosi quasi che devono arrivare entro fine mese, quindi il 25 di gennaio dovrebbe essere l'ultima tranche di fornitura del vaccino per quanto riguarda questa prima fase, queste prime 185.000. Allora, nel conteggio che noi abbiamo fatto per gli operatori sanitari abbiamo visto che arrivano molte domande su chi, come, insomma, vengono eventualmente raggiunti, e è stato predisposta intanto da tutte le aziende URSS, per quanto riguarda gli operatori sanitari, intanto per le prime giornate una stratificazione di rischio, per cui sono stati chiamati tutti coloro che nell'ambito della propria attività sono più a contatto con soggetti che possono essere contagiosi, e quindi oppure loro possono essere, insomma, veicolo di contagio per soggetti più fragili. Quindi di tutti gli operatori che ad oggi si sono vaccinati, che sono 18.639, ne abbiamo una parte di medici di medicina generale, 360, poi abbiamo dato la priorità a quelli che stanno sul territorio anche alle USCA, perché sapete che sono i medici che vanno a casa dei soggetti che presentano una sintomatologia sospetta, e poi naturalmente gli operatori, come vi ho detto prima, principalmente quelli che sono nei reparti più a rischio, poi tutti gli altri, perché tutti gli operatori del sistema, gli operatori sanitari di qualsiasi, diciamo, inquadramento, quindi anche quello professionale ed amministrativo, sono stati considerati. Quindi tutti gli operatori del Servizio Sanitario Regionale sono inclusi nel conteggio delle dosi che abbiamo inviato e che riceviamo e dobbiamo ricevere dal livello centrale. Poi abbiamo anche considerato tutta la parte relativa all'emergenza. Nella parte relativa all'emergenza ci sono anche i volontari direttamente coinvolti nell'emergenza, quindi le croci, tutti coloro, insomma, che si occupano di trasportare i pazienti con le ambulanze, quindi tutti i soggetti coinvolti nella gestione dell'emergenza. Poi abbiamo considerato i privati accreditati, e poi abbiamo fatto una stima per quanto riguarda il settore sanitario strettamente definito privato, quindi ci sono i dentisti, ci sono altre figure, coloro che hanno dei centri, per esempio, diagnostici sul territorio, insomma una quota di vaccini è destinata anche per questi. Io oggi pomeriggio ho un incontro con i miei colleghi dei dipartimenti di prevenzione, perché al momento le aziende, poiché si tratta prevalentemente di personale o convenzionato, i medici di base, le USCA, oppure dipendente, sono stati stilati degli elenchi che vengono, e quindi le persone vengono invitate a presentarsi, diciamo, alla sede vaccinale. Nel momento in cui dovremo vaccinare il personale sanitario privato, i privati accreditati, lì faremo una modalità ad hoc per cui inviteremo questi soggetti nominalmente per quanto è possibile, oppure tramite i loro rappresentanti o le associazioni che li rappresentano. Quindi questo è, diciamo, la prima fase. Naturalmente a questa prima fase c'è quella delle vaccinazioni nelle strutture residenziali. Qualche tempo fa sono venuta qui e vi ho detto che c'erano 3 tipologie di standard di offerta vaccinale: quella ospedaliera, con un centro vaccinale ospedaliero o territoriale, ma per il personale che abbiamo elencato. Poi c'è quello nelle strutture residenziali, dove invece ci sono gli operatori della struttura e, dove necessario, gli operatori del territorio che contribuiscono alla realizzazione della seduta vaccinale, e poi i centri vaccinali di popolazione. In questi giorni naturalmente stiamo già
cominciando a pensare a quello che è l'organizzazione della fase 2, quando invece, che questo penso che sia importante, cominceremo a vaccinare la popolazione generale. Nell'ambito dei piani pandemici abbiamo detto più volte ci sono delle priorità, le priorità rappresentate da quello che abbiamo detto nella fase 1. Quando andiamo sulla popolazione generale, anche lì c'è una priorità rappresentata principalmente dai soggetti più fragili, quindi abbiamo gli ultra ottantenni che sono circa 360.000, quindi cominceremo ad invitare con invito che spediamo a casa tutti questi soggetti. Questo non sarà, diciamo, strettamente vincolante, nel senso che ci rendiamo conto che talvolta la lettera non arriva oppure la persona non può, insomma, può avere qualche problema a vederla, a recepirla, quindi daremo la possibilità a questi soggetti, ma non solo a loro, a tutti i soggetti che poi chiameremo con invito, eventualmente, insomma, di collocare il proprio appuntamento, quindi nessuno verrà escluso se non riceve la lettera. Abbiamo sempre fatto così nelle nostre campagne vaccinali, non abbiamo mai avuto problemi. Perché vogliamo fare così? Uno, perché crediamo che l'invito personalizzato allegata all'invito con la sede e l'ora dell'appuntamento vaccinale è, diciamo, una garanzia, soprattutto in questo momento in cui dobbiamo mantenere le distanze, dobbiamo avere il tempo per, diciamo, seguire tutti i soggetti che vengono, dal momento in cui entra al momento in cui esce, dopo i 15 minuti che attende dopo la vaccinazione, quindi deve essere tutto cadenzato nella maniera corretta. Cadenzato non significa che andiamo lenti, significa che li facciamo in maniera ordinata, in modo tale da favorire tutte le fasi che sono previste. Quindi abbiamo la seconda fase, quindi gli ultra ottantenni, e poi naturalmente fino ai soggetti sotto gli 80 anni, dai 79 ai 70, che sono l'altra fascia che noi consideriamo a rischio, perché sappiamo che l'età media dei soggetti ricoverati è quella dei 70-75, sia per quanto riguarda il ricovero in area non critica, sia purtroppo per quanto riguarda il ricovero in terapia intensiva. Quindi queste fasce di età sono quelle che hanno la nostra attenzione prioritaria. Poi naturalmente fino ai 60 anni, perché questa è stata, diciamo, sono le fasce di età considerate a rischio, lo sono anche per la vaccinazione anti-influenzale, però è chiaro che se noi avessimo, e speriamo di avere, più dosi vaccinali, non significa che prima ne chiudiamo uno e poi ne apriamo un'altra, ma in contemporanea sia l'invito per coorte, diciamo gli ottantenni, i settantenni e la fascia fino ai 60, se ce li mandano cadenzate, giuste, misurate per la numerosità di queste coorte, necessariamente dobbiamo procedere con questo tipo di ordine, ma se ne dovessero arrivare per tutte queste coorti, quindi per tutta questa fascia di popolazione, in contemporanea naturalmente apriamo più filoni di invito e quindi più rapidamente potremo vaccinare le persone. Vorrei dire che è estremamente importante vaccinare il più possibile, come sostiene giustamente anche il Presidente, perché vaccinare significa proteggere la persona, ma anche modificare quella che è la circolazione epidemiologica del virus. Io credo che anche quello che sta succedendo nel mondo, cioè la vaccinazione, è molto importante, perché anche quando tutti gli altri stati stanno vaccinando, questo modifica quella che è l'epidemiologia e quindi la circolazione del virus. Dopo parleremo delle varianti. Poi, oltre ai sessantenni, dobbiamo considerare il resto della popolazione. Come lo consideriamo il resto della popolazione? Considerando le categorie a rischio. Noi sappiamo che ci possono essere, così come per l'influenza, dei soggetti che a qualunque età possono presentare, diciamo, delle patologie. Quindi tutti questi soggetti che presentano delle patologie a rischio e vengono identificate prevalentemente attraverso le esenzioni ticket, ma anche attraverso i medici di medicina generale, perché i medici di medicina generale conoscono i propri pazienti, magari questi soggetti non hanno l'esenzione ticket, però hanno una patologia che richiede la vaccinazione. Quindi quella parte dei soggetti sotto under 60 anni che necessitano di vaccinazione perché hanno patologie, sono soggetti a rischio, naturalmente andranno vaccinati, quindi quella è un'altra fascia. Sapete che finora la vaccinazione è stata autorizzata fino ai 16 anni, quindi è quella la fascia, diciamo, a cui poi dovremmo arrivare pensando alle categorie a rischio. Non ho tralasciato, ma l'aggiungo in parallelo, c'è tutta la parte relativa ai soggetti appartenenti ai servizi essenziali.
Allora, le categorie dei servizi essenziali noi speriamo di poterle vaccinare in contemporanea alla popolazione, diciamo, dopo quella che avremo vaccinato, che presenta almeno 70 anni, perché quella già ci rappresenta il primo blocco che ci aiuta a mettere in sicurezza questa popolazione che è più a rischio. Quando cominciamo a scendere di età, in parallelo con la disponibilità di vaccino che mettiamo a priori, diciamo, cominciamo a vaccinare le categorie dei servizi essenziali, perché il sistema chiaramente non è garantito solo dagli operatori sanitari, ma anche da tutto il resto. E ci saranno gli insegnanti, ci saranno i farmacisti, ci saranno le forze dell'ordine, insomma tutte quelle, sì, i volontari che non sono direttamente coinvolti nelle emergenze come abbiamo detto prima, quindi tantissime categorie che noi chiameremo via via. I giornalisti, certamente. Adesso non so a che punto, dipende da come si comportano. Comunque li metteremo stiamo attenti. Lei è sempre minacciosa. No. Dico le cose in maniera chiara. No, non mi posso lamentare di nessuno, devo dire la verità. No, allora, quindi tutti i soggetti appartenenti appunto alle categorie a rischio che sono necessari. Tutta questa pianificazione che è chiara e quindi ben articolata nelle sue priorità può essere realizzata nei tempi che sono correlati alla disponibilità di dosi di vaccino. Quindi più vaccino abbiamo, meno tempo ci mettiamo. Meno vaccino abbiamo, purtroppo meno possibilità abbiamo di immunizzare la popolazione in tempi brevi. Parlavamo stamattina col Presidente che stanno uscendo già degli studi dove si suggerisce di vaccinare tutte queste fasce di popolazione che vi ho elencato almeno con la prima dose, perché questo rappresenterebbe una prima fase di immunizzazione e poi eventualmente appunto chiamarli con la seconda. Però insomma sono cose che deve decidere il livello centrale, il livello europeo, e quindi insomma comunque anche questo potrebbe essere uno scenario che si potrebbe presentare, anche se naturalmente è soltanto un'indicazione di letteratura. No, se vogliamo spiegare bene, vuol dire non fare il richiamo, ma sì, una dose a tutti e poi fare il richiamo, ecco, a tutti quelli. Invece adesso facciamo prima e seconda. Sì, Chi deve ancora avere la prima? certo, cioè noi facciamo la prima dose, però nel contempo diamo alla persona che viene l'appuntamento già per la seconda, perché noi sappiamo che la seconda in scheda tecnica è scritto al 21° giorno, quindi la persona che si vaccina oggi tra 21 giorni gli viene già dato l'appuntamento per presentarsi tra 21 giorni, quindi tra 21 giorni riceve la seconda dose. Utilizziamo per ogni soggetto 2 dosi. Certamente, è chiaro che adesso dipende da quello che appunto sarà la fornitura anche per le settimane di febbraio e marzo, quindi noi andremo avanti il più possibile con le prime dosi se abbiamo garanzia di avere già le seconde dosi con i primi che abbiamo vaccinato. Quindi è un'organizzazione al momento legata esclusivamente al numero di dosi, oltre che alle categorie che abbiamo già fissato. Quindi questo è importante. Allora, il vaccino presenta un'efficacia molto elevata, pari al 95%, è un vaccino che insomma è stato il primo ad essere autorizzato ed è un vaccino che presenta alti livelli di sicurezza e di efficacia. Comunque nell'ambito della nostra organizzazione, ma anche di quella nazionale, così come per tutti gli altri vaccini, abbiamo certamente un canale per la segnalazione di tutti gli eventi avversi che si potrebbero insomma verificare, anche quelli diciamo più, come si può dire, comuni, che sono l'arrossamento, il dolore a braccio, oppure quelli sistemici come ad esempio la febbre, il malessere generale, il senso di affaticamento, che sono le reazioni più comuni che si accompagnano a questo tipo di vaccino. Allora, questo tipo di vaccino è costituito da praticamente non presenta il virus vivo, quindi non ha nessuna possibilità di far replicare il virus nell'organismo del soggetto vaccinato. Ha invece viene detto ad RNA messaggero, perché c'è una parte di RNA messaggero della proteina spike, quindi della proteina di superficie del virus, inglobata all'interno di vescicole di grasso, diciamo, che vengono inoculate, arrivano nel citoplasma delle cellule
e queste stimolano il sistema immunitario perché il nostro sistema li riconosce come estranei, si specifica, si produce degli anticorpi, quindi attiva un esercito orientato nei confronti di quel tipo di proteine, di quel tipo di proteina spike che praticamente viene falsamente fatta riconoscere al nostro organismo attraverso questo pezzetto, questa piccola parte di RNA messaggero che poi si dissolve, quindi non rimane nell'organismo, quindi ha una funzione di stimolo affinché il sistema immunitario si attivi. Questo a che cosa serve? Serve al fatto che nel momento il nostro organismo dovesse venire a contatto con il virus, noi abbiamo la capacità di reagire perché quel nemico lo conosciamo già e perché abbiamo un esercito pronto a difenderci. Questo succede nel 95% dei soggetti vaccinati. Quando succede? Succede alla prima dose, per cui dopo 7-8 giorni dalla prima dose si attiva la prima risposta immunitaria, una risposta immunitaria molto alta che può arrivare fino al 70%, ma che poi tende nel tempo a decadere. Proprio per questo, per evitare che questa risposta decada, si fa al 21° giorno la seconda dose che alza questo tipo di, fa da booster alla prima che abbiamo fatto e quindi alza la produzione, insomma l'immunità, la produzione di anticorpi, l'immunità del soggetto e questa permane per lungo tempo. Per quanto tempo? Per quanto tempo lo scopriamo via via, perché è chiaro che le coorti di soggetti che sono stati arruolati e su cui è stato somministrato il vaccino vengono seguiti nel tempo. Ci sono delle coorti che hanno iniziato da 6-8 mesi dove dopo la seconda dose rimane stabile. Quindi fino a quando questa non decade e abbiamo la necessità di fare una terza dose, noi diciamo che al momento per 6-12 mesi dovrebbe essere sufficiente fare solo 2 dosi. Però è chiaro che questo è un meccanismo che viene poi fatto, insomma viene verificato su queste coorti di soggetti che sono costituiti rappresentano i soggetti su cui è stata valutata l'efficacia e la sicurezza del vaccino. Quindi questo è quello che riguarda il vaccino. Poi per quanto riguarda la campagna vi ho detto, nel corso naturalmente via via che ci arriveranno le dosi potremo attivare tutte le fasi che vi ho spiegato prima. I nostri collaboratori, i soggetti che arruoleremo a partecipare alla campagna possono essere diversi, quindi possono essere i medici di base, possono essere i medici competenti dei servizi essenziali di alcune aziende, dipenderà tutto dalla disponibilità di dosi e quindi dal tempo in cui potremmo agire sia sulle varie categorie che diciamo come orientamento temporale. Allora, l'ordine stavolta non sbaglio, Mosca. Come? Sì, il tema delle mutazioni, ve lo dico subito. Allora, il tema delle mutazioni, vi ricordate che il 26 dicembre noi siamo venuti qua per parlarvi di un report di sequenziamento che ha fatto per noi l'Istituto Zooprofilattico. Noi abbiamo approvato nel mese di ottobre un provvedimento che affidava all'Istituto Zooprofilattico un progetto per cui le aziende ULSS dovevano inviare almeno 7 campioni a partire da febbraio, quindi da quelli che c'erano già, diciamo, conservati nei laboratori di microbiologia e poi un tot, almeno 10 al mese a partire da quando abbiamo fatto il provvedimento e che questi tamponi dovevano anche e devono anche essere suddivisi per, naturalmente non riportano insomma i dati del paziente, però per sintomatologia, se erano ricoverati, se avevano fatto delle terapie. Questo perché poi nella sequenziazione abbiamo la possibilità, quando riscontriamo delle varianti, di misurare queste varianti in termini di gravità, in termini anche di risposta per esempio a una terapia, oppure se si tratta di soggetti asintomatici. Quindi se quella variante che eventualmente andiamo ad individuare non incide sulla contagiosità e sulla capacità, sulla patogenicità del virus. Allora, il 26 vi abbiamo presentato con questo report dove avevamo individuato 3 soggetti con la variante inglese, che è oggetto della circolare di cui adesso vi parlo, e poi abbiamo individuato anche delle altre mutazioni che non erano mai state riscontrate in Italia e questo insomma poteva giustificare quello che era
il quadro epidemiologico, insomma, che ci troviamo ad affrontare. Naturalmente abbiamo condiviso questo con l'Istituto Superiore di Sanità, che ha il compito di portare avanti questo lavoro di sequenziamento, e adesso l'Istituto sta coinvolgendo tutti gli istituti zooprofilattici, le microbiologie, perché c'è un alert, una insomma, attenzione importantissima a livello dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, perché queste varianti si stanno riscontrando in moltissimi paesi nel mondo. Abbiamo attualmente due varianti principali che preoccupano l'Organizzazione Mondiale della Sanità, che sono quella inglese e quella sudafricana. Possibilmente queste varianti sono già presenti in alcuni paesi europei, quindi l'abbiamo trovata noi, l'hanno trovata in Danimarca, l'hanno trovata in Australia, quindi diciamo che è presente in molti paesi. Qual è la raccomandazione dell'OMS? Quella che tutti i paesi europei operino in questo senso, cioè che abbiano dei programmi di sequenziamento in modo tale da poter individuare queste varianti e poter valutare se queste varianti sono associate alla maggiore diffusibilità e pericolosità del virus, oppure se, ho letto anche nella circolare, può essere anche una perdita di virulenza del virus stesso, quindi non la dobbiamo vedere solo in senso negativo, ma potrebbe anche essere una variazione del virus che tende naturalmente a renderlo meno pericoloso. Quello che riscontriamo adesso invece purtroppo delle due varianti che vi sto dicendo sembra che sia, ma deve essere ancora confermato da tutti gli studi che stanno facendo, legato a una maggiore gravità ed una maggiore diffusibilità. Per questo il Presidente diceva prima che si teme una terza ondata legata probabilmente, insomma potrebbe essere, sono sempre delle ipotesi, alla diffusione di varianti del virus che possono essere diverse. Quindi adesso insomma noi naturalmente stiamo continuando con l'IZS, che all'interno di questo progetto, di questo programma, non è un progetto ma di questo programma di sequenziamento a livello nazionale, proprio per aggiungere nell'ambito di tutte le nostre attività quella del sequenziamento, che adesso è diventato veramente importante. Sì, adesso finisco col protocollo della scuola. Allora, il protocollo della scuola, abbiamo naturalmente, quando io sono venuta qui a presentare il protocollo, diverso era lo scenario epidemiologico che no? Era da poco iniziata la scuola, abbiamo strutturato un protocollo che prevedeva che si potesse tenere aperta la scuola il più possibile, quindi non sacrificare tutti i bambini, gli studenti all'interno di una classe. Avevamo detto, in presenza di un caso positivo, questo va in isolamento, se c'è un solo caso si fanno i tamponi a tutta la classe, se non c'è indicazione non c'è riscontro di un secondo caso, quindi non si è innescata la diffusione del virus all'interno della classe, i bambini possono continuare ad andare. Se si presenta sintomatologia, naturalmente questi restano a casa, avvertono il pediatra e il medico curante. Ecco, questo era stato fatto appunto nell'ottica di poter, però accanto a questo, e mi ricordo benissimo perché l'ho ben specificato, ho detto è vero che questi bambini o ragazzi che sono contatti del caso positivo non vengono mantenuti a casa, ma è come se fossero in quarantena. Quindi l'unica cosa che si possono permettere è quella di andare in classe e di tornare a casa. Cioè non devono andare dai nonni, non devono andare in palestra, allora erano aperte, non devono fare i pigiama party, mi ricordo perfettamente, non devono fare niente che possa essere attività, tra virgolette, sociale o andare peggio dai nonni, perché non sappiamo se stanno eventualmente incubando qualcosa che non abbiamo riscontrato. Quindi era una sorta di quarantena che garantiva soltanto, che dava solo la possibilità di tornare in classe e mantenere, diciamo, il livello scolastico. Che cosa abbiamo riscontrato? Abbiamo riscontrato che intanto abbiamo avuto quasi il 30% di classi dove abbiamo avuto un caso secondario. Questo diciamo da metà novembre ad ora, che poi coincide con il nostro quadro epidemiologico di maggiore diffusione del virus. Quindi il 30% di casi secondari. Abbiamo anche visto che
l'elevata presenza di questi casi ha reso poco sostenibile il lavoro. Ci siamo confrontati più volte anche con voi da parte dei dipartimenti di prevenzione, che magari arrivavano con qualche giorno di ritardo per fare i tamponi, per vedere se erano tutti negativi, eccetera, e quindi questo faceva sì che i bambini continuassero ad andare a scuola e magari poi si sviluppavano i casi secondari. Quindi adesso abbiamo due cose che ci hanno portato a modificare il nostro protocollo, che non è tanto la sostenibilità quanto la necessità di evitare che in più classi si possono diffondere, diciamo, casi secondari, che poi portano a naturalmente diffusione del virus. Quindi alla presenza di un soggetto positivo, che sia un insegnante o che sia un alunno, praticamente si chiude la classe. A partire dalla seconda elementare, mentre prima sapete che fino alla prima elementare comunque si chiudeva praticamente l'attività della classe di riferimento. Quindi questa è la decisione, non sarà per sempre, è chiaro che non è che da ora alla fine dell'anno scolastico, però noi monitoriamo in contemporanea quello che è l'andamento dei casi continuamente nell'ambito delle varie classi e nell'ambito dei vari livelli scolastici e dei vari gradi scolastici, però per almeno insomma le prossime settimane fino a fine mese noi dobbiamo mantenere questo tipo di protocollo, valutare se questo effettivamente ci porta ad una riduzione dei casi secondari, dopodiché al variare di tutto lo scenario epidemiologico regionale o nazionale poi valuteremo se riportarlo a quello che era il protocollo precedente. Quindi niente è immobile scritto sulla pietra, ma tutti i nostri provvedimenti sono correlati all'andamento dello scenario epidemiologico. E quindi diciamo che questo insomma è la spiegazione. La nuova procedura, se si verifica nei bambini che partono dalla seconda elementare un caso positivo in una classe, tutta la classe viene posta in quarantena. Lo può dire già subito la scuola, perché quindi i bambini stanno a casa anche in modalità di didattica a distanza e fanno il tampone alla fine al 10° giorno, quindi alla fine della quarantena. Se ci sono dei genitori, perché questo si è verificato, che non vogliono fare il tampone di fine quarantena, il medico valuterà se questi si sono mantenuti asintomatici, soprattutto negli ultimi giorni della quarantena. Se sono asintomatici, dopo al 14° giorno possono tornare a scuola. Se invece continuano ad essere sintomatici, naturalmente andranno a scuola quando sarà finita la sintomatologia, comunque oltre il 21° giorno. Sì. Allora no, il tampone al momento, il tampone di fine quarantena per la circolare che abbiamo è tampone molecolare, però siccome stiamo aspettando una nuova circolare che abbiamo più volte annunciata, perché le cose sapete nell'ambito dei test sono molto in divenire, vedremo, infatti abbiamo scritto sulla base dei test che vengono individuati come compatibili con la chiusura della quarantena o dell'isolamento. Andiamo. Per ore molecolare. La dottoressa Russo ha fatto un passaggio magari non percepito, però citerei che dicesse anche noi abbiamo problemi con genitori che ci diffidano per sì, è così. Bisogna ricordarla però. Infatti l'abbiamo scritto. C'è chi fa code di ore per farsi un tampone, chi si diffida di fare il tampone ai propri figli, alle superiori accade, alle elementari, dappertutto. Senza generalizzare, ma abbiamo anche questi casi. No, poi volevo dire una cosa a proposito della base su cui si è fondata l'ordinanza del Presidente per quanto riguarda le scuole. Ci sono adesso diversi studi di letteratura che proprio valutati e fondati sull'ultimo periodo, diciamo, degli scenari epidemiologici, ma non solo quello che abbiamo in Italia, ma a livello internazionale, soprattutto negli Stati Uniti, hanno visto che la chiusura delle scuole in questo periodo è una misura importante tanto quanto il contact tracing e praticamente sono state individuate come misure che hanno la massima efficacia la riduzione degli assembramenti e la chiusura delle scuole, perché la scuola rappresenta una comunità all'interno della quale è molto più facile praticamente avere questo tipo di diffusione, soprattutto per quanto riguarda i comportamenti diciamo gli adolescenti, che
comunque presentano, ma l'avete visto anche dalle nostre statistiche, il maggior numero, insomma, di positività. Allora, io andrei con ordine, vi prego anche la rapidità. Se ho visto bene le mani sono, mi dispiace Tosato sei finito in fondo, non avevo visto la tua mano, credo. Moscati, Bonet, Petenò, Marchiori, Erle, Wellness e Tosato e Vanzan. Cominciamo con Moscati. Vi pregherei domande rapide perché siamo in tanti. Ecco, buongiorno dottoressa. Volevo chiedere riguardo alla seconda dose, torniamo a capo ai vaccini. Queste dosi sono uguali? Cioè sono domande banali, ma però che la gente si fa. Cioè, sono uguali per cui è indifferente dare la seconda e la prima, arrivano uguali, ma la risposta immunitaria, siccome io oggi fatalità, mi pare oggi perché ormai i giorni si accavallano, ho sentito per televisione stamattina il dottor Galli dire che la risposta immunitaria si ha dopo la seconda dose e dopo 20 giorni dalla seconda dose. Allora, siccome ogni volta la gente ha paura, poi un'altra domanda, l'avevamo fatta proprio qua, al professor Palù, mi pare l'altra volta, se dopo essere vaccinati si doveva portare, mi pare un collega aveva posto questa domanda, ancora la mascherina e tutto quello che è, la risposta era stata di sì. Allora la domanda è vero che per un certo periodo di tempo bisogna mantenere le precauzioni, certo, perché non c'è ancora questa completa risposta, ma per fare un attimino di chiarezza, queste dosi sono uguali, per cui è indifferente dare una prima, si può dare dopo i 21 giorni, ecco, queste piccole cose. Grazie. Allora, come per ogni vaccinazione, diciamo, se noi cominciamo con un vaccino dobbiamo continuare con lo stesso. Quindi non è possibile, allo stato attuale delle conoscenze, che noi cominciamo col vaccino della Pfizer e poi continuiamo con quello di Moderna sullo stesso soggetto. Quindi la prima e la seconda dose, che completa allo stato attuale delle nostre conoscenze il ciclo vaccinale per ora, devono essere della stessa azienda, quindi lo stesso tipo di vaccino, con lo stesso meccanismo di azione. Quindi se io mi vaccino oggi, tra 21 giorni devo fare un vaccino dello stesso tipo. Per quanto riguarda l'immunità, secondo proprio le indicazioni che sono in scheda tecnica, dopo la seconda dose, dopo 7 giorni, il soggetto ha già l'immunità nei confronti del vaccino. È chiaro che questo è una valutazione media che porta ad un'immunità del 95%, poi ci saranno i soggetti che invece di 7 ci mettono 10 giorni o quelli che invece di 7 ce ne mettono 6, perché l'organismo reagisce anche con la risposta immunitaria in maniera diversa, ma noi sappiamo che dopo 7 giorni il soggetto presenta, al 7° giorno dopo la seconda dose, presenta l'immunità che vogliamo raggiungere con il ciclo completo del vaccino. E questo è l'altra cosa. Per quanto riguarda le precauzioni, certamente che le dobbiamo mantenere, perché il fatto di essere vaccinati è importante per noi stessi e anche per gli altri, però noi per liberarci di tutte le mascherine, di tutte le misure di comportamento che stiamo adottando, dovremmo avere una situazione dove non circola più il virus, perché fino a quando il virus circola noi dobbiamo mantenere le precauzioni standard che stiamo mantenendo. È chiaro che via via che, come dicevo prima, tutti saranno vaccinati, l'epidemiologia del virus cambia perché nel mondo ci si vaccina, anche le misure di comportamento potrebbero via via allentarsi e quindi cambiare il nostro stile di vita. Bene. Allora, Corriere del Veneto. Sì, grazie. Allora, prima domanda, in questo piano vaccinale rientrano anche le persone già contagiate, i 200.000 già contagiati, e se sì, in che fase si sottoporranno al vaccino? Prima domanda. Seconda domanda, abbiamo capito che in questa prima fase le sedi fisiche sono gli ospedali e le RSA. State anche pensando a dei centri vaccinali? Si era parlato di quel fiore di Boeri che poi non si sa più che fine aveva fatto. La Primula, ecco, mi suggerisce la sempre attenta collega Avanzà.
Basta, queste due, grazie. Allora, per quanto riguarda i soggetti che non c'è nella scheda tecnica, è scritto chiaro, non c'è nessuna controindicazione a vaccinare i soggetti che hanno già avuto contatto con il virus, sia che siano stati dei positivi asintomatici, sia che siano stati dei positivi sintomatici. È chiaro che per qualsiasi vaccino, quando si è in presenza di una malattia, che si tratti di Covid nel caso specifico, che possa essere la febbre o altre malattie, dobbiamo aspettare che la persona superi la fase acuta e poi viene vaccinata. Quindi non abbiamo nessuna, diciamo, controindicazione a vaccinare i soggetti che si sono già immunizzati, che hanno già avuto contatto con il virus. Tra l'altro abbiamo tra l'altro, insomma, come diceva giustamente l'assessore, nelle strutture residenziali molti anziani che da febbraio si sono positivizzati. Secondo l'ultimo documento dell'ECDC, abbiamo un'indicazione che ci dice che chi ha avuto contatto con il virus e ha sviluppato una sintomatologia si può considerare che possa avere degli anticorpi fino a 3 mesi. Superati questi 3 mesi, praticamente lo dovremmo considerare di nuovo come un soggetto suscettibile, perché non abbiamo certezza che gli anticorpi che si sono sviluppati a seguito del superamento della malattia dureranno per sempre. Quindi la nostra indicazione è di vaccinare tutti, perché non abbiamo, insomma, nessun elemento per escluderli, anzi perché poi l'immunità naturale acquisita con il contatto con il virus probabilmente è già scomparsa. Se non fosse scomparsa, il vaccino, come sempre, fa da dose booster, quindi non fa altro che alzare l'immunità del soggetto. Invece ci sono delle precauzioni, come abbiamo detto prima, per i soggetti che hanno la malattia. I soggetti che sono in quarantena lo faranno dopo la quarantena, perché è chiaro che non può essere fatto. I soggetti che hanno fatto anticorpi monoclonali o che hanno fatto il plasma iperimmune dobbiamo aspettare 90 giorni, i famosi 3 mesi di cui dicevo prima, e poi praticamente possono fare la vaccinazione. Queste cose sono ben specificate nella scheda tecnica. Tra l'altro noi abbiamo avviato anche un corso di formazione per gli operatori, che è di formazione ma anche di informazione da dare a tutti i soggetti che si vaccinano, quindi dove abbiamo scritto praticamente tutti questi elementi. Non mi ricordo cosa c'era. I centri. Allora, abbiamo detto i centri ospedalieri, abbiamo detto la vaccinazione nelle strutture residenziali, abbiamo anche i centri vaccinali di popolazione. Cosa vuol dire? Vuol dire che le aziende ULSS possono individuare delle strutture dove strutturare delle unità vaccinali, che quindi sono più ambulatori a catena, definiamoli, dove le persone invitate vanno a vaccinarsi, seguendo un percorso che è l'entrata, il riconoscimento, l'anamnesi, la vaccinazione, aspettare 15 minuti, tutte le fasi che sono insomma state descritte. Per quanto riguarda le primule è una diciamo organizzazione che ha previsto il livello centrale. È probabile che ci arrivi qualche tensostruttura che noi, insomma, se ci arriva, quando ci arriva, non lo so, insomma, il presidente e l'assessore decideranno dove collocarla, però il principio è lo stesso, cioè delle unità vaccinali dove ci sono medici e operatori che vaccinano, che sia Rotonda, che sia la Primula, piuttosto che il palazzetto, piuttosto che la palestra, piuttosto che un'altra struttura che viene identificato come centro vaccinale di popolazione, insomma quello è il concetto e quella è la modalità. Allora, noi abbiamo fatto un piano regionale, abbiamo chiesto alle aziende ULSS di mandarci il piano regionale. Adesso le stiamo leggendo tutti, quindi ci sono delle aziende che le hanno già individuate, ma non vi so dire al momento perché praticamente le abbiamo ricevuti alla fine della scorsa settimana tutti quanti. Adesso faremo una mappatura di questi, a chi non li ha individuati chiederemo di individuarli, quindi però questo è il programma. Pettenò, Marchiori, Erle. Legato al piano vaccinale, appunto, il dato è che i vaccini devono arrivare secondo gli scaglioni che decide che possano arrivare da Roma. Che tempi voi, con il piano vaccinale della Regione del Veneto, che tempi si è dato? Quanto servirebbero di vaccini e con che scaglioni attualmente servirebbero? E se da Roma avete avuto risposte in merito a questo?
Allora, diciamo che il Ministero è all'interno di un sistema di accordo europeo, per cui ogni paese ha richiesto un tot di dosi. L'Italia ne ha richieste, mi pare, 220 milioni. Perché così tanti? Perché non c'è la certezza che tutte le aziende che hanno avviato questo percorso lo concluderanno, e non tutti lo concluderanno nello stesso periodo soprattutto, e questo l'abbiamo visto, perché la prima azienda che ha avuto l'autorizzazione è stata la Pfizer. Adesso mi pare domani si dovrebbe esprimere l'EMA per quanto riguarda Moderna, successivamente per AstraZeneca, che invece è stata già approvata in Gran Bretagna, e poi verso la fine dell'anno Johnson & Johnson e altre ditte. Quindi diciamo che la nostra campagna andrà alla stessa velocità con cui arriveranno le dosi, ve l'ho detto, con però le cose che abbiamo elencato. È chiaro che se ce le mandano in maniera regolare e soprattutto aumentano le dosi, ma già da livello europeo, aumenterà anche la velocità della campagna. Noi ci siamo proposti di vaccinare nel più breve tempo possibile e più gente possibile, ecco, con le priorità che ho detto. Ma ci sono dei numeri che può dare sulla Ma allora, guardi, i numeri: 360.000 sono gli ultra ottantenni, mi pare che fino a 60 anni sono 1.100.000. Tutta la popolazione che diciamo rientrerebbe sarebbe oltre 4 milioni, se dobbiamo vaccinare tutta la popolazione, diciamo, che rientra in tutte le fasce che ho detto prima, compresi i servizi essenziali, tutte le categorie a rischio, eccetera. Comunque nel nostro piano abbiamo fatto anche una tabellina con la numerosità anche di tutte le coorti, eventualmente ve la facciamo avere. Voi avete già previsto anche se il punto è appunto si aspettano anche gli altri vaccini, le autorizzazioni, l'arrivo, eccetera. Noi non possiamo fare altro che aspettare e utilizzare i vaccini che ci vengono inviati, quindi poi non cambia molto se il vaccino si chiama Pfizer o se si chiama Moderna o se si chiama AstraZeneca. L'unica differenza che abbiamo riscontrato è quella della conservazione dei vaccini stessi, perché c'è la temperatura, ma poi i vaccini non li autorizziamo noi, ci sono gli enti regolatori internazionali che decidono e garantiscono l'efficacia e la sicurezza di un vaccino. A noi spetta il compito di trovare il modo di somministrarlo alle persone per garantire la loro sicurezza e la loro protezione. Voi avete previsto per un tempo, perciò o l'augurio che avete su come noi speriamo che questo? nella prima parte dell'anno riusciamo a vaccinare tutti quelli che insomma è previsto che vengano vaccinati. Se poi ci arrivano prima lo faremo anche in 3 mesi, giusto Presidente? Prima parte dell'anno vuol dire estate, primavera? Non lo so, speriamo di sì, ma noi non possiamo dire niente su questo, speriamo. Magari potessimo tornare. Ci vogliono i vaccini. Ma allora, io intendo intanto con diciamo, la categorizzazione che vi ho detto prima. Se ci arrivano i vaccini, noi riusciamo a vaccinare 1,5 milioni, 2 milioni di persone in pochissimo tempo. Abbiamo vaccinato quasi 1,5 milioni di persone con la vaccinazione anti-influenzale in 1 mese e mezzo. E lo stesso sarà per questo se ce l'abbiamo. Se non ce l'abbiamo, naturalmente i nostri tempi si allungano. La nostra organizzazione è tale da poter fare vaccinazioni in tempi rapidi con un'organizzazione certa, ma ci vuole il vaccino. Marchiori, veloci tutti. Sì, dottoressa, buongiorno. Ho più di una domanda, ma saranno velocissime. Allora, innanzitutto, per quanto riguarda il vaccino, lei prima ha detto non si possono ancora stabilire i tempi di durata dell'efficacia del vaccino, ha parlato di 6-12 a lungo termine. Sì, 6-12 mesi, il che significa che se fosse confermato mano a mano questo tempo, bisognerebbe rifarlo ogni anno, giusto? Non lo sappiamo perché questa coorte di soggetti su cui si sta studiando il vaccino al momento è stata seguita per questo tempo. Se questa immunità si mantiene sempre allo stesso livello, potrebbe essere che non è più necessario niente, come potrebbe anche essere che comincia a scendere, allora potrebbe essere prevista una terza dose che si fa fra 12 mesi, 15 mesi, 2 anni, questo non lo sappiamo. È chiaro che è ancora troppo presto. L'autorizzazione del vaccino è avvenuta, diciamo, molto velocemente perché è necessario avere un vaccino che sia
immediatamente utile per ridurre e mitigare il rischio di questa malattia e nel contempo proteggere tutti i soggetti. Noi sappiamo che per questo lasso di tempo il vaccino ci garantisce una protezione, poi nel frattempo vedremo. Ecco, se un soggetto è positivo asintomatico e viene convocato per il vaccino, effettua il vaccino ma lui non sapeva di essere positivo asintomatico perché ovviamente non si fa il tampone prima, questo può essere un rischio per la persona? Non ci risulta. Non ci risulta da insomma tutte le valutazioni che sono state fatte che il soggetto stia incubando, diciamo in questo caso, il virus non costituisce un pericolo per il fatto che viene inoculato il vaccino. Però può succedere che nel frattempo che si sviluppa l'immunità il soggetto può presentare i sintomi della malattia, neanche questo possiamo affermare, no? Non possiamo dire che il vaccino blocca un'eventuale positività del soggetto, però sicuramente non rappresenta alla base delle nostre conoscenze attuali un problema. Infatti non è previsto nessun test preventivo per l'effettuazione del vaccino. Okay. E le persone che sono state convocate finora hanno accettato tutte? Abbiamo un'altissima adesione per quanto riguarda gli operatori sanitari, mi pare anche superiore al 90%, però la nostra strategia è quella che se anche un operatore non si presenta noi andiamo avanti. Intanto chiamiamo tutti quelli che dobbiamo chiamare, poi faremo un recall possibilmente per i soggetti che magari per vari motivi non si sono potuti presentare insomma per quei giorni dove erano stati invitati e possono insomma tornare. Per quelli che non vogliono vaccinarsi certamente sono liberi di non vaccinarsi. Ecco, un'ultimissima domanda, poi io concludo. Per quanto riguarda la variante inglese, si sta sentendo ultimamente da più parti questa possibilità che colpisca di più questa volta, in questo caso i più piccoli, quindi bambini e ragazzi, adolescenti. È accreditata? Cioè... Ci sono degli studi che dicono questo, però siccome appunto, come dicevo prima, tutte le attività di sequenziamento adesso vengono stimolate, man mano che si accumulano evidenze anche e si trova questa variante, avremo la possibilità di fare anche questa stratificazione per età, che al momento è naturalmente poco, insomma, supportata da dati, però sembra al momento che è stata riscontrata nei soggetti più giovani, però bisogna cercarla e bisogna vedere in quanti soggetti si trova. Grazie. Perle. Buongiorno dottoressa. Giornale di Vicenza, grazie. Scusi, rapidamente, se vuole le dico le domande e poi lei mi risponde. La prima, le chiedevo una chiarezza sull'immunità, perché a questo punto non è più chiaro chi ha fatto la prima dose, che tipo di immunità ha, per cui può aspettare, eventualmente non aspettare. Seconda, quando pensate che vi possa arrivare, se vi arriva, del personale che doveva mandare il Ministero con un bando nazionale per potenziare i vaccini? Sembra che ci siano già le prime disponibilità a breve, perché dice che hanno già avuto, però ad oggi non sappiamo i numeri. Ok. Terza questione, nel primo bollettino che ci avete inviato, mi faceva notare un collega, era scritta questa questione che si riesce a ricavare una dose in più di vaccino dalla dose, però allora se ci chiarisce i conti, ecco, se stiamo parlando delle dosi di un tipo o se riuscite a ricavarne delle altre. Quarta, è possibile, lei ha citato prima la Johnson & Johnson, oggi sui giornali mi sembra che un manager diceva arriveremo molto prima del previsto. È possibile che si crei, secondo lei, in questi mesi anche un mercato privato, cioè che via via le farmacie possono arrivare ad altri fornitori di vaccini per cui possono vaccinare la popolazione normale, come succede con l'antinfluenza? Altra questione, forti pazienza, le previsioni che avete, questo forse più per il Presidente, ma di calo di ricoveri e di casi di terapia intensiva e decessi nel momento in cui si comincia ad aver vaccinata e immune la popolazione anziana, perché mi sembra che a livello americano abbiano delle risposte interessanti su come questo può calare. Sicuramente, ma bisogna vaccinarle. Ok. Cioè, è difficile adesso. Allora, per quanto riguarda l'immunità, le dico, allora, la prima dose ho detto stimola la risposta immunitaria. Non sappiamo di preciso quanto stimoli la risposta immunitaria. Quello che dice la scheda tecnica è che dopo l'inoculazione di 2 dosi abbiamo il 95% di efficacia del vaccino. Quindi la
con la prima non sappiamo. Certamente viene stimolato il sistema immunitario in maniera importante, ma perché questa risposta si alzi e si stabilizzi è necessario fare 2 dosi, questo deve essere chiaro. Ho semplicemente detto che ci sono già delle proposte, alcuni studi negli Stati Uniti che dicono piuttosto che raggiungere una percentuale alta e che tutti siano vaccinati con 2 dosi, vacciniamo tutti con 1 dose e formiamo una prima, diciamo, barriera che può essere utile, ma sono soltanto non sono indicazioni, sono cose di alcuni studi scientifici. L'indicazione è 2 dosi per completare il ciclo vaccinale. Dopo 7 giorni dalla seconda dose la persona ha sviluppato gli anticorpi per cui si può considerare immune rispetto all'utilizzo, insomma, del vaccino. E questa è la cosa. Poi Il discorso che le farmacie possono arrivare a farsi ma fornire... io questo non lo so, No, magari ok. non lo so. Non abbiamo idea, al momento noi aspettiamo il vaccino e man mano che ci arriva lo utilizziamo. Se poi il mercato si stabilizzerà e diventerà una vaccinazione come quella influenzale, insomma, vedremo. Questa dose in più che riuscite a ricavare è La dose, conteggiata? allora, praticamente il flaconcino che contiene le 5 dosi che vengono, insomma, ricostituite, si è visto che rimane in ogni flacone un quantitativo di vaccino, siccome ogni dose è di 0,3 ml. Praticamente si è visto che in queste flaconi, che sono state dove dovrebbero essercene 5, in effetti ce ne sono 6, per cui praticamente si ricava una dose ogni 5. Questo ci sarà favorevole se il livello centrale ci manda comunque le 185.000 dosi, contandole come 5 dosi a flaconcino e non come 6. Non abbiamo ancora capito se conteggia già come 6. Non lo sapete, ok. Al momento, perché se no potremmo ricavare all'incirca 37.000 dosi, ci siamo fatti un conto che potremmo ricavare già e potremmo vaccinare già qualche coorte, insomma cominciare a vaccinare qualche coorte. Certamente siamo molto attenti a questo. Ecco, le chiedo la spiegazione anche di un'altra parola che lei ha usato riguardo alla variante inglese o sudafricana. Finora noi abbiamo parlato di maggiore contagiosità, lei però ha usato anche la parola gravità, cioè No, non abbiamo sicurezza, è scritto così, che si sta valutando se questa variante è associata nella circolare ministeriale ad una maggiore diffusibilità e gravità. Questo è quello che hanno ipotizzato che sia successo nel Regno Unito, però è chiaro che si stanno raccogliendo tutte le informazioni possibili, anche rispetto allo stato clinico dei soggetti da cui viene isolato quel tipo di virus con la variante, come vi ho detto prima. Per quello è necessario anche accoppiare, correlare il tipo, insomma, di virus che si riscontra e anche la gravità clinica e i contatti che ecco, questo è importante, anche i contatti che sono derivati da quel tipo di caso, anche questo deve essere valutato per poter capire qual è la contagiosità. L'ultima, mi perdoni, arriva dal comitato, credo, contro i vaccini. Loro sostengono, gliela pongo, che nel vaccino Pfizer c'è una sostanza, si chiama PEG, che loro avevano già messo all'indice e che suscita una reazione che può diventare addirittura uno shock anafilattico. Non so se questo vi è stato posto. No, non mi risulta. Grazie. Comunque nella scheda tecnica ci sono tutti i componenti del vaccino, sono elencati e comunque, ripeto, il vaccino, oltre a subire un percorso di valutazione che è previsto per le varie fasi, viene valutato dalle agenzie internazionali di tutto il mondo, oltre che poi dall'AIFA, che ne garantiscono i criteri di efficacia e di sicurezza che sono dichiarati nella scheda tecnica del vaccino. Quindi noi, oltre a questo, non ci possiamo esprimere. Facciamo naturalmente la nostra sorveglianza, perché questa dobbiamo farla, però sul resto, cioè, insomma, non abbiamo titolo. Allora, Radio Wellness tosato e Vanzani in chiusura. Aiuto. Buongiorno dottoressa. Buongiorno. Per aumentare il numero di vaccinazioni giornaliero, state pensando o penserete in futuro di coinvolgere altre tipologie di professionisti, come ad esempio i veterinari o i dentisti, ovviamente in relazione alla fornitura di dosi? Grazie. Beh, noi, l'ho detto anche prima, naturalmente man mano che ci arriva il vaccino e che programmiamo per le varie fasce, coinvolgeremo il personale, insomma, che ci serve. Il personale che è autorizzato a fare le vaccinazioni, quindi in primis i medici dei servizi vaccinali, perché questo è il loro lavoro, insieme a tutti i componenti, insomma, gli operatori. Poi abbiamo i medici di medicina generale, i pediatri di libera scelta, i medici ospedalieri che stanno già
vaccinando, quindi queste sono. Poi è chiaro che ci sono altri specializzandi, anche naturalmente gli specializzandi a cui insomma affideremo parte della campagna, e poi vedremo, dipenderà dal numero di vaccini che ci arrivano e da come riusciamo a organizzarci, però diciamo che anche qui c'è un elenco di priorità legata alla propria competenza. Tosato. Sì, buongiorno. Mattino Di Padova. Dunque, pare di aver capito che entro il 25 gennaio saranno vaccinati i 185.000 soggetti della prima fase. La seconda fase si spinge dagli over 80 in giù fino agli over 65, cioè ai 60. 60. Ai 60. Questa seconda fase, sempre che arrivino i vaccini, perché se non arrivano i vaccini stiamo chiacchierando così in allegria, ma confidiamo che arrivino. Se arrivano i vaccini, questa seconda fase, che tempi avrà? Allora, è chiaro che, come ho detto prima, noi non aspettiamo di chiudere questa fase per cominciare l'altra. Per fare un esempio, se dai 38.000 previsti ce ne arrivassero 80.000 alla settimana, noi cominceremo già a chiamare. Tant'è vero che anche oggi pomeriggio, nei prossimi giorni, con i colleghi delle URSS abbiamo già pensato di cominciare a preparare le lettere per invitare gli ultraottantenni, ok? Perché per invitare le persone dobbiamo insomma aspettare che ci sia il tempo che la lettera arrivi e che le persone vengano convocate. È chiaro che per convocarle con data e ora devo essere sicura che il vaccino mi arriva, o perlomeno lo devo avere, non dico in casa, ma quasi in casa. Quindi questo è chiaro. Quindi se ci arriva velocemente, noi abbiamo la possibilità, poiché abbiamo pensato a dei centri di vaccinazione di popolazione modulari, dove ho detto che c'è un medico che può sovraintendere a 5 ambulatori, abbiamo previsto che ognuno di questi centri può fare intorno a 2.800-3.000 vaccini. Quindi se di questi centri ne avremo 10 in tutta la regione, è chiaro che moltiplicato per 10 fa 28.000-30.000. Poi dipende naturalmente da quante unità riusciremo a vaccinare, dipende da cosa? Dipende dal personale che avremo a disposizione, dalla collaborazione e disponibilità che troveremo e anche dal numero di vaccino che ci arriverà. Quindi noi faremo il prima possibile. Non ci siamo dati una data perché altrimenti noi non riusciamo, perché ci sono troppe variabili che incidono su questo. Certo. Come? Sì, al giorno. Ma, per centro vaccinale di popolazione. Un momento. In 2 turni da 7 ore. Capisco la variabile legata all'arrivo dei vaccini, ma il personale vaccinatore è disponibile? Cioè, voi avete certezza di disporre dei vaccinatori necessari? Noi abbiamo calcolato che ci vuole un medico che sovrintende 5 unità vaccinali. Ogni unità vaccinale è costituito da 2 operatori, di cui uno può essere un amministrativo o altro personale perché praticamente carica i dati, e un altro operatore che somministra il vaccino. Quindi non sono tantissimi operatori. È strutturato con una anagrafe vaccinale informatizzata, un tipo di percorso che al momento del riconoscimento, la misurazione della temperatura, la somministrazione dell'anamnesi ci permette di vaccinare in maniera piuttosto veloce ma anche ordinata. Allora, adesso poi il personale, noi pensiamo abbiamo delle graduatorie, no, Assessore, con la disponibilità di infermieri. Man mano, insomma, ci organizziamo. Per il momento questo schema, che tra l'altro abbiamo scritto e anche approvato in giunta, lo riteniamo sostenibile, perché come ho detto prima abbiamo fatto quasi 1,5 milioni di vaccini e siamo riusciti a farlo in poco tempo. Cioè abbiamo fatto il doppio dei vaccini che abbiamo somministrato l'anno scorso, ne abbiamo fatti l'anno scorso di antinfluenzale 780.000, quest'anno ne abbiamo somministrato oltre 1.350.000, cioè voglio dire, di questo non è che qualcuno si è meravigliato. 2 mesi. Sì, 2 mesi, cioè non è che è diventata una notizia nazionale, questo fa parte del nostro lavoro. Certo.
Il dato completare prima dell'estate la copertura della vaccinazione. Magari. No, voglio dire, è un obiettivo realistico? Non lo so. Diciamo che è un auspicio. È quello che noi desidereremo fare, però ho detto che le variabili sono tante, però ci piacerebbe tornare a una vita normale. Dipenderà anche dalla circolazione, dal tipo di virus con cui ci troviamo a combattere. Ci sono tante cose che non possono portare a delle dichiarazioni se non insomma degli auspici. Noi ce la metteremo tutta per rendere possibile questa cosa, però dipende da tante cose. Per le persone molto anziane oppure malate che non possono muoversi. Non l'ho detto, grazie, avranno la vaccinazione a domicilio, sì. E con quali modalità dovranno Con le richiederla? stesse modalità che utilizziamo anche per l'influenza, con l'assistenza domiciliare, che già diciamo è una rete abbastanza forte nella nostra regione, e se fosse necessaria la rafforzeremo, però insomma quella di somministrare i vaccini attraverso l'assistenza domiciliare integrata è già una realtà e quindi continuerà ad esserlo. Grazie. Vanzan e chiudiamo. Grazie. Scusi dottoressa, stavo facendo due calcoli, probabilmente sono sbagliati. Lei dice ogni ambulatorio farà circa 3.000 vaccini suddivisi in 2 turni da 7 ore l'uno. Quindi se io faccio 3.000 vaccini diviso 14 e poi diviso 60, mi viene una puntura ogni 3 minuti. Perfetto. C'è una catena di È montaggio? giusto, È corretto? è giusto, sì. Va bene. È il calcolo perfetto. Bravissime. Perché noi quando facciamo le riunioni diciamo uno ogni 3 minuti. È così. Se è un po' di più, sarebbe 3,571. Perché devi considerare che c'è la preparazione della seduta, poi è chiaro che non bisogna pensare a questi 3 minuti come la persona arriva, allora la persona ha detto che arriva, viene fatto il riconoscimento della persona, misurata la temperatura, somministrata l'anamnesi, sono altri operatori che fanno questo, quindi c'è un percorso che poi solo per la somministrazione del vaccino richiede, abbiamo calcolato 3 minuti, però c'è tutto il percorso che naturalmente viene fatto con una standardizzazione. Ecco. L'ultima domanda, dottoressa, visto che lei ha rapporti pressoché quotidiani con l'Istituto Superiore di Sanità e con il Ministero, prima ne aveva accennato ma poi si era fermata, ci può dire a che punto è questa benedetta circolare sui tamponi rapidi? Saperlo. Allora, diciamo che noi... il dottor Rezza aveva detto che sarebbe stata pronta per ieri. Sì, ma naturalmente è una circolare di cui noi abbiamo ricevuto anche qualche bozza per valutarla, però non è stata ancora, intanto non è stata presentata alle regioni, quindi le regioni non hanno avuto nessuna possibilità insomma di vederla. Una prima bozza era stata presentata, era stata inviata attraverso la Commissione Salute, una diciamo richiesta con delle integrazioni. Poi adesso vediamo se il Ministero ha recepito queste integrazioni che hanno chiesto le regioni oppure no, però gli attori non sono soltanto diciamo la parte della prevenzione, ma c'è anche la parte della microbiologia, quindi c'è anche l'Istituto Superiore di Sanità, pertanto ci sono diverse valutazioni e questo insomma ne sta ritardando un po' la presentazione. Oggi Quindi c'è è il una momento... nota, scusami, c'è una nota dell'Associazione Nazionale dei Microbiologi uscita stamattina. Che vi manderò più tardi. Quindi è il momento, scusi Presidente, dottoressa, i conteggi, il calcolo viene fatto ancora solo sui molecolari? Il conteggio da parte della Protezione Civile, quindi quello che viene presentato ogni giorno, è fatto solo sui molecolari. Mentre nei conteggi dei 21 parametri vengono inseriti anche i tamponi antigenici. Ringraziamo tutti e alle prossime occasioni. Grazie, buon lavoro, buongiorno.